Grazie Grazie Non lo senti? Via Su Buono Lele Cazzo Sinistra, sinistra Basta Nostra Vieni, vieni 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 Via Basta Vieni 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 Buona Bella Bella Vieni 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 fuori, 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 scala, scala portata chiamali Enzo, chiamali portate dentro tutto il gioco, tempo stai vai, vai, vai stai, vai stai, buono stai vai Giulio, vai, vai, vai via, basta, c'è lì pressione, pressione vai Lele tutti insieme bravi, così buono vai Lollo va bene Marle, va bene dai, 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 buono sconti sconti al momento su tutti i giovani che prendono e poi dopo l'anno dopo li mettono in la squadra ci stava dai voi, veloce fuori dai, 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 dai taglia, taglia, fai una linea buttarla a secco base, base, base contro base vai Lollo vai dentro Lollo, vai dentro Lollo vai dentro Lollo suu ok, ancora va bene, basta, basta attacca, attacca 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 fuori bella no no brava vai oh lei bravo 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 bravo! vai ai rander! buono cazzo! bravi! buono ragazzi! buono! vince ai rander! tutti insieme! bravi! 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 buono! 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 vince ai rander! vince ai rander! tutti insieme! buono! bravi! buono! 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 vai! buono! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti